Giovane! Prendi questi, prendi che stiamo facendo una cosa che è una figata. Stai prendendo? Informazioni, buongiorno, dall'India Romeo Scartango Chilo. India Romeo Scartango. Ora mi informazioni mi manda a cagare. L'H1009, India Tango Chilo, un Charlie 208 per attività lancio parasotterni, attualmente 2100 piedi, richiede livello 140. Tango Chilo. Che stimano il primo e 3,5 secondo tra primo avvianarmi, richiamo a breve. Copiate i traffici, sale di in attesa d'ulteriori il Tango Chilo. Roma informazioni, Drago 63. Drago 63, Roma informazioni, buongiorno, stop orario 0919 H1009. 1009 H, Drago 3, Bravo 12, da Rieti a Ciampino, rilasciati da Rieti, su serie nuova, siamo prossimi a Passo Corrente. 2710 in discesa per i 2000, teniamo Passo Corrente tra 2 linee. Drago 3 mi conferma poi entra via standard? Confermativo, via standard in San Ciampino. Avete ricevuto